Ui, sono Goliette, ma che è successo? Ha perso il grandissimo Napoli di Maladona, con l'Emboli, mannaggia, ma che è successo? Ha perso Napoli, ha perso Napoli, ha perso Napoli, sfrang, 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 non c'ero perché noi artisti, capito, c'ho l'inciuletto, le cose, capito, sfrang, ha perso Napoli, ha perso Napoli, vorrei mettere padre e figlio come sono me, te ne devi andare da Napoli, cazzo, com'è che si chiama, cazzola quello lì, com'è che si chiama, non mi ricordo, Calzona, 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 stelle, mi dispiace, spiace, nemmeno incetto su questi, apri musicla, apri musicla.